è natale natale è per tutto quanto per me per te paese e paese e come ogni anno tutto quanto facciamo qualche promessa per la promessa sarà da mantenere sino che promessa non buttiamo sulla macchina qua se vogliamo cagliare questo mondo abbiamo faticato mettiamo pace nella famiglia pure che suocere che i figli mettiamoci a posto con la coscienza per dormire qui e non la dà niente la mamma mette in giù ci stiamo a dire in stipulazione il re d'ha risato ci ha spiegato che era il livello stringiamoci forte e puliamoci bene che la vita è una e a che serve che viene sempre contro a me e usiamo la sua smartphone studiamo la sua televisione che qui ci ha portato solo la sua televisione stiamo insieme giocammo parlammo e facciamo come a natale tutto l'anno mandammo un pensiero anche a natale nel calvario a chi non deve mangiare e vive solitari tutto quanto mi ha morito perché io non ho già soffritto e tu sì